Prendiamo la nostra gara, undicesima canzone Luca del Torto e Rachele Gamba Eccolo qua, Luca ce l'ho io il tuo microfono Quanto siete belli Voi cantate una canzone molto carina Non amarmi E dopo vi faccio un po' di domandine, eh Siete preparati? Sì? Eh? Ok Luca e Rachele Dive che piangi di felicità E perché non mangi ora non mi va Dimmi perché stringi Forte le mie mani E con tuoi pensieri ti allontani Io ti voglio a te Ti voglio a te Non che vivo all'ombra Non amarmi per cambiare il mondo Tanto il mondo Non mi cambia e siamo tutti specchi Quanti per rischio Se la gente vuole, ma quanto male fa? Sare in mezzo a questo cielo, non lasciarmi Non lasciarmi, non lasciarmi, ho sbagliato, voglio dire non amarmi Non spezzare le mie armi e il mio cuore, comunque sì non amarmi Non amarmi per il rosso della rabbia che c'è noi Tu lo sai che non posso non amarti, nemmeno se non amarti Ti farò soffrire, e gli inverni che ci sono a volte che non vuole Non amarti per dimenticare, né per vendicarti, ma soltanto per amore Non amarti e ci portiamo un posto e ci caschiamo l'uno Dentro l'altro sorridendo questo amore Nello come il sole dopo un'acquazzone Come due quiloni stretti per l'amore Che spettacolo che siete! Mamma mia, bravissima! Avete fatto tutta la coreografia! Chi me l'ha insegnata? Guardate qua, la vostra maestra? Eh? La salutiamo, non travolta la vostra maestra? Eh? I vostri maestri? Perché avete anche un altro maestro, vero? Come si chiamano? Giovanni e Marco Eh Giovanni e Marco Senti, ma a Porto Azzurro vi guardano tutti in tv, che dicono? Eh? Che siete bravi Che siete bravi Che siete bravi, bravi, che siete bravissimi E invece, Rachele, ma qualcun altro canta nella tua famiglia? Eh? Sì Chi? Il mio babbo da piccolo cantava l'azzecchino Babbo Babbo, prendi il microfono, scusate, adesso Tu hai cantato all'azzecchino d'oro, c'era anche il nostro cero d'oro Cosa cantavi? Infatti lo stavo dicendo prima, però mi sono nascosto Adesso vedi, è tutto per te lo spazio Cosa cantavi, bimbo? Dolceremi Dolceremi, adesso ce la canti No, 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 no Assolutamente no Come fa? Dai babbo Dai babbo Stiamo parlando dell'anno 80 Eh, Lilian No, no, non me la ricordo nemmeno Dai, dai babbo Dino, come fa? No, no, no Mi prenderebbero un giro Dai, tutti quanti, genitori No, no, no No, no, no Dai Colceremi Piccolo come sei Per il mondo tu fai Ma bravi Hai visto che papà ha cantato allo zecchino d'oro Vai a dare un bacino, tiragli un bacino a papà Dai Ecco, dai che te lo viene a dare Anche tu, anche tuo papà, dai Tu anche a papà Perché dopo è Speriamo che ha un altro futuro che fa talmente Dai Bravissimi, grazie Tornate a posto Andiamo avanti Grazie